Grazie a tutti. Dove c'è odio, fa che io porti l'amore. Dove c'è offesa, che io porti il perdono. Dove c'è il dubbio, che io porti la fede. Dove c'è disperazione, che io porti la speranza. Dove c'è tristezza, che io porti la gioia. Signore, concedimi non tanto di essere consolata quanto di consolare. Signore, concedimi non tanto di essere compreso quanto di comprendere. Signore, concedimi non tanto di essere amato, quanto di amare. Perché è nel dare che si riceve, è nel perdonare che si è perdonati, è morendo che si resuscita a vita eterna. Grazie a tutti.